Musica Musica Non ce la faccio più a vedermi stasera, ma avete massacrato coi vostri problemi. Quello di Catanzaro dov'è? Toglietemelo da mano. Poi arriva il Calabrese che mi dice non ce la facciamo più. Oh, blues, blues, blues con i meet up, uno contro l'altro, blues. Blue, no, yeah, c'ho il sindaco con avviso di garanzia e non nessuno procuratore se lo porta via. Un altro che mi dice c'è una pazzia, la dobbiamo prendere noi e farci un campus di università. Ognuno viene qua con i suoi problemi di città. Il movimento Five Star deve tornare on the road. Ma guardando le vostre età, le vostre facce, dove cazzo andiamo? Ma dove andiamo? Volete fare una rivoluzione? Ma dove volete andare? Cosa fate? Guarda tutti quei telefonini lì. Aspettate il leader. Aspettate sempre il leader. Aspettate sempre qualcuno che mi dice cosa dovete fare. Basta! Basta, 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 per favore! Non voglio la maglietta, non voglio la maglietta, non voglio gli stemmini, non voglio neanche quei quadretti, maledetti quei quadretti. Sono pieno di chingaglieria in casa, di torte fatte in casa. Chi cazzo vi fa le torte da voi? Maledetti, maledetti, che cosa ho mai fatto io? Potevo farmi i cazzi miei, porca amore. Potevo farmi i cazzi miei, porca amore. Potevo farmi i cazzi miei, porca amore. Grazie a tutti E ora andate, andate e spargete il verbo Andate, andate in Calabria, andate da Bruzzo, andate dove venite C'era uno che non parlava neanche l'italiano ma ha detto Chi Luca deve venire da noi? Ma dove vengo da voi? Se vengo da voi non torno più indietro Ma non era tanto sticcio, finimmo tutto a croco Bene Io vi ringrazio Se questo fosse un gruppo gay Ci sarebbero più donne, almeno 4-5 lesbiche ci sarebbero Invece siamo quelli con la percentuale più bassa di donne nel movimento Questa è una cosa che non ci fa onore Non ci fa onore Quindi cercate di conoscere, di far partecipare donne Perché abbiamo molto più fiducia nelle donne Che nelle facce, come le voce Grazie a tutti Ciao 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 Vieni a fare un pezzo Fare un pezzo